Sì, però strilla, però. Io ve lo ringraziare. Non ridete però, dai, su, dai. Sono arrivato, sono arrivato. E purtroppo ce l'ho fatta, sì. Non è uscito il culo. Non è uscito il culo. Buona affezionata. Dai, dai, dai. Ho fatto una nuova. Una ancora. Una ancora. Da solo, ho scelto la squadra per la barra del mondo. Perché da solo? Cazzo tutto il culo. Ci manca una ancora. Ho fatto tutto io. Sono arrivato. Ho fatto tutto io. Ho fatto tutto io. Ho fatto tutto io. Ho fatto tutto io. Ho scoperto. No. C'è il tasco. C'è il tasco. C'è il tasco. C'è il tasco. Grazie, ragazzi. Grazie a te, bella Marcella Muri. Buona pensione, Marcello. Buona pensione. Buona pensione.